Ciao ragazzi, oggi sono in un nuovo video e praticamente volevo comprare un computer per fare i giochi e allora non so, cioè, fra qualche mesetto, come ho detto nel vlog scorso di ieri sera, mi comprerò un computer così farò i giochi sul computer divertenti, no? E comunque, e niente raga, volevo dirvi soltanto questo, cioè, ora io non posso fare così, cioè, tanti video perché devo uscire, devo studiare, queste cose qua, ma quando avrò finito di studiare partirò, boh, ve lo prometto, eh. Comunque, iscrivetevi a Giancarlo D'Alessandri, cioè cercate su YouTube Giancarlo D'Alessandri, mettete mi piace, condividete, fate quello che volete e iscrivetevi, ok? Ciao, bella a tutti.